Musica Me ne vado quietamente, proprio come son venuto. Un lieve cenno di mano, un saluto alle nuvole di seta dell'Occidente. Ah, quei salici dorati sulle rive del ruscello sembrano giovani spose nel suolo del crepuscolo. Le loro ombre voluttuose si riflettono sulle onde, mi penetrano nel cuore. Verdi alghe nella fanghiglia s'agitano sotto l'acqua simili a macchie oleose. Nella tua calma corrente, come sarai felice, Ocama, d'essere pianta di fiume. Lo stagno all'ombra dell'olmo non è limpida sorgente, è arcobaleno celeste frantumato fra le alghe, disperso infine tra sogni dai colori iridescenti. Spinto da lunga pertica, le va a cercare lo scafo in mezzo al verde più intenso. Colma di luce siderea, innalza lieta al suo canto la barca sotto il brillante luccichio delle stelle. Io però non posso cantare. Tacciano i flauti dell'addio, tacciano persino gli insetti in questa sera di Cambridge sprofondata nel silenzio. Quietamente me ne vado, proprio come son venuto. Un lieve cenno di mano, ma le nuvole di seta non posso portarle con me. Grazie. Grazie.